Buonasera, siamo ormai alle ore piccole a Motta Camastra, non ci fanno più andare a casa. Siamo domenica, concludiamo in questo weekend con l'azienda Grifo rappresentata da Irene. Pensate bene che Irene è la terza sorella, la più grande, la maggiore, della famiglia che insieme al padre e alla madre portano avanti questa tradizione. Il frutto che adesso presentiamo, correggimi se sbaglio, è la melagrana. Melograno è l'albero, melagrana è il frutto. Ecco Irene, raccontaci un po' appunto come nasce questo progetto, come si evolve e i vostri prodotti tipici che esportate. Allora, noi siamo un'azienda agricola a conduzione familiare, appunto c'è mio padre che dalla sua idea e dalla sua sapienza è nata la nostra azienda agricola. Abbiamo una produzione di 10 ettari, di cui 7 ettari appunto di melagrana e 3 ettari di fichi d'India, meglio detti bastardoni, che sono praticamente quelli che poi vengono raccolti nel mese di novembre e dicembre. La melagrana, il nostro prodotto di nicchia, Il cavallo di battaglia. il nostro cavallo di battaglia, la nostra azienda si trova a Moio Alcantara, non ricordo se l'avevo detto. Niente, noi abbiamo questa produzione, abbiamo 4.000 piante. Attenzione, 4.000 piante, pensate il lavoro che c'è dietro. Sì, assolutamente è un grande lavoro. Diciamo che della parte tecnica se ne occupano mio padre e mio marito, e poi io e le mie sorelle diciamo che gestiamo un po' la parte dell'e-commerce. Quindi marketing, packaging e tutto. Esatto. Sfruttiamo il nostro prodotto in diversi modi, nel senso noi abbiamo avuto l'idea di utilizzare questo prodotto non soltanto a livello di vendita dello sfuso, infatti siamo agganciati a diversi canali vendendo lo sfuso, ma partecipiamo poi alle diverse manifestazioni, a diversi eventi utilizzando proprio il frutto. E ci sono comunque, come vedete, ci sono dei frutti particolari. Ecco, il cliente ci chiede questo, ma sono pitturati perché comunque Opere d'arte di natura. hanno un colore particolare, questa qualità ha un colore particolare. Ogni frutto va a pesare anche dai 300 grammi in su. E come dicevo prima, a parte il frutto sfuso, la nostra particolarità è quella di produrre il succo di melagrana. Ormai sono conosciute le diverse qualità e le diverse caratteristiche officinali della melagrana. E noi produciamo questo succo fresco, appunto 100% spremuto a freddo, 100% naturale, senza aggiunta di zuccheri né di altre sostanze acquose, diciamo. E oltre il nostro succo produciamo anche le confetture. Abbiamo la confettura di melagrana, che è il nostro prodotto di nicchia, ed è una confettura extra perché è prodotta col 75% di frutta, quindi praticamente un processo di lavorazione del tutto artigianale, dal quale praticamente ricaviamo questa confettura extra. Oltre la melagrana lavoriamo anche fichi d'India, come dicevo prima bastardoni, proprio perché raccolti nella seconda parte della loro maturazione, e cioè nei mesi di ottobre e novembre, e di novembre e dicembre, scusate, anche di quelli facciamo la confettura, sempre una confettura extra al 75% di frutta. Quindi la nostra idea è nata proprio per offrire al cliente un prodotto del tutto fresco e del tutto naturale. Difatti il nostro prodotto viene lavorato solamente nei mesi di maturazione del frutto, che sono da fine settembre fino a dicembre. Irene, un'ultima domanda, la tipologia, dato che appunto variegate anche sulla confettura e il resto, la tipologia del cliente e il territorio su cui vi muovete come mostre, come appunto in questo caso fiere, come territorio siamo anche fuori dalla Sicilia, scommetto. Sì, assolutamente sì, perché come dicevo prima la nostra melagrana viene venduta anche sfusa e quindi ci appoggiamo a dei grossi fornitori che la esportano in tutto il mondo. Tra l'altro noi siamo tra i pochissimi produttori siciliani che abbiamo questa qualità di melagrana. Ci muoviamo su tutto il territorio, anche nazionale, però a livello di manifestazioni, di sagre, partecipiamo più che altro nella nostra zona, quindi la zona dell'Alcantara, proprio perché noi andiamo a valorizzare la melagrana dell'Alcantara. Però ci muoviamo anche sul messinese, sul catanese,
e poi tramite i canali social andiamo a commercializzare sia il succo fresco, sia lo sfuso e anche le confetture, come dicevo prima. Grazie Irene, come vedete quando da un frutto che è tipico, qui abbiamo appunto la storia del nostro mito greco, come una grande azienda gestita dalla famiglia, adesso sta crescendo in una realtà sempre più avanti e sempre più grande. Ci rivedremo sicuramente a Moio, nella vostra casa, nella vostra azienda, dove ci spiegherai come diciamo il melograno, come nasce tutto il territorio. Un saluto anche al signor Francesco che vediamo lì. Grazie ragazzi, noi siamo sempre a disposizione, quando volete ci potete venire a trovare quando volete. Grazie dell'invito, lo accogliamo. Etna Alcantara TV Web ringrazia Irene e Francesco. Buona serata. Grazie a voi.